salve cara sei finalmente a casa ricordi quando giocavamo sempre qui cielo oggi ci divertiremo come allora è accaduto tempo fa con la luce mi svegliai di alcun arto ero munito cara ero spaventato appresi che ero rinato come un fiore riformato a chiedere aiuto provai ma nessuno arrivò mai poi il re mi vide piangere così io iniziai a spiegare mi abbracciò mi consolò ma quella notte il mio cuor nulla provò anche con il re nulla riuscì a provare tutto me stesso davo in vano ci provavo ma ero determinato me ne andai dalla regina arrivai tutto lei provò ma niente in me cambiò nulla funzionava perciò il mio cuor gridava era come se non avessi dove andare un mondo senza amore un mondo senza te riuscì con fervore l'esempio tuo a seguire senza anima se muoio dove andrò nel profondo qualcosa bruciò gridai al cielo no così non può finire poi come in un sogno mi svegliai nel giardino a riniziare sperimentando morì ancora e ancora e ancora ma con determinazione io vivo potevo tornare amici mi feci finali lieti io diedi ma riuscivo a prevedere ciò che volevan dire e fare mi domandai nella mia curiosità che accadrà se li ucciderò ti fa stare bene non avere catene uccidere per vedere come il mondo può cambiare oggigiorno è tutto uguale nulla da esplorare cara tutto ho provato ogni gioco ho giocato dei loro discorsi mi ero stufato ma poi tu sei caduto cara non ti so prevedere riesci a farmi stupire quasi io dimenticai la determinazione che hai sei ritornato come me e ora non ho il reset ho solo una curiosità perché sei tornato qua non eri stato seppellito il mio richiamo hai sentito ma ora non importa come tutto finiremo insieme ogni cosa ormai mi stanca come l'essere una pianta concludere solo dobbiamo ciò che iniziato abbiamo qui è uccidere o morire così deve finire avevo piani e progetti per te li ho cambiati cara con te al mio fianco del mondo io non mi stanco sei anime da riscattare lo possiamo fare a sgorte le può mostrare ce ne potremo andare killer del mondo umano io e te ci intendiamo la morale abbandoniamo basterà seguire il piano ehi cos'è questa sensazione? perché non riesco a fermare il tremore che cara non è che per caso ce l'hai con me ehi vai via ho cambiato idea non è più quello il piano indietro noi qui restiamo smettila di sorridere non mi sto divertendo ti devi far curare ora basta hai vinto pensi ci sia ancora da fare nulla ti può soddisfare neanche più umano sei tu che mostro sei dimmi su per te è solo un passatempo nulla più ormai scampo cara tutto ciò hai fatto perché io ti ho chiamato ho chiamato d'acqua vissi la Grazie a tutti.